La gamba lunare, bene i gomiti non troppo aperti ma leggermente abbassati, ancora due, rimani con la gamba sinistra piegata, inspiro, fuori l'aria ritorno e ancora, inspiro e fuori l'aria ritorno. Non muovere il bacino, dal punto vita in giù dobbiamo essere stabilizzati, l'ultima ripetizione e squeeze, prendi l'aria cresci e fuori l'aria scendo, non stringere le maniglie, lo so che è una forte tentazione, lo so, non stringere, l'ultimo e abbandoniamo e cresciamo su tutti i tuoi avampieri. Prendo l'aria ed espiro, ora lasciate andare, è morbido, è morbido, è uno scarico, è uno scarico, ancora due, rimani sugli avampiedi, mantieni, espira, proietta le ginocchia in avanti. Ispiro, mi preparo, fuori l'aria ritorno su e di nuovo scendo, proietto le ginocchia in avanti, ripreparo di nuovo ginocchia parallele. L'ultima, scendi bene sugli avampiedi, il tappetino ci destabilizza, risali, appoggia i talloni e sistema la gamba destra a tavolino, da qua fuori l'aria. Mentre appoggi il tallone, abduci, squeeze e relax, and, e di nuovo, non alzare l'acca, ricordatile, anche allineate. Due, rimani fuori, tira il piede in point, piccoli circle, squeeze, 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 and four, and three, and two. E appoggia il piedino a lungo e fuori, rilasso, ruota il busto a destra e risali da destra. Riporta il cerchio davanti a te, gamba a sinistra a tavolino, fuori l'aria, e di nuovo. Le braccia leggermente flesse, le spalle depresse. E ancora, attiva il centro, stringi la cintura, rimani fuori, piede in point, circle. Allungati verso l'alto, cresci, cresci, cresci. Riporta il piede a terra, mi allungo e fuori l'aria, scivolo giù. Ruota sulla sinistra e risali, vertebra per vertebra. Adesso ruotate il cerchio, infilate dentro il vostro piede destro. Bravi, l'avampiede, non l'arcoplantare, l'avampiede, allungo. Cerca di mantenere le scapole dietro chiuse. Bravissimi, al soffio dell'aria, hamstring stretch, and flex, and stretch. Non guardare me, guarda davanti un punto fisso all'orizzonte, spingi con il piede sinistro a terra, respingi il mat, rimani.